L'ho vista io, lei ti guardava come fossi su, invece c'era anch'io. Oh no, non dir così, senti vieni qui, così non so tenerti il muso se mi stringi tu, mi sciolgo in un abbraccio e i nervi non ho più. E ora tutti insieme cantiamo. E non ci lasceremo mai, abbiamo troppe cose insieme. Se ci arrabbiamo poi, ci ritroviamo noi, un corpo e un'anima. Le stesse cose che vuoi tu, le voglio io e questo è l'amore. Anche stasera noi, noi siamo più che mai, un corpo e un'anima. E mi dice ecco mi hai perdonato. Benvenuti a la fiesta di San Rocco. Eh, girato Europa. Ah, eh, abbiamo dato la volta a Europa e abbiamo venito qui. De fiesta. Si, perché non abbiamo ancora che fare e abbiamo venito a tajarlo un rato. La fiesta di San Rocco. Sono una polla. Domani. Mañana, maggiore. Mañana, maggiore. Cerveza, 3€. No, 2€. Mañana, eh... Quien viene mañana? Mañana non sappiamo chi viene, ma sicuramente sono la polla. Ma sicuramente sono buonissimi. Come la comida, la comida è molto buona. Come la comida, è buonissimo. E la gente. Molto verde. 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 Grazie a tutti Grazie a tutti